Buon pomeriggio, buongiorno a tutti, altri che buon pomeriggio, quindi partiamo proprio bene ragazzi. Stavolta una notizia come me diciamo sempre strana. In effetti stavolta ragazzi hanno fatto un'altra scoperta diciamo. In effetti un fisico che è polacco avrebbe fatto una sua teoria, cioè noi saremo già all'interno del famoso buco nero, quindi non è che dobbiamo cercarlo, in effetti noi già stiamo dentro un buco nero, dice, perché l'idea del Big Bang è in realtà, diciamo, un buco nero. Quindi, quando si è formato il Big Bang, afferma lui, si è creato questo, diciamo, buco nero e noi stiamo dentro questo Big Bang che poi non è altro che un buco nero. Lui deduce questa cosa perché l'universo, come ben sapete molti di voi, è in espansione, cioè diventa sempre più grande. L'unica cosa che diciamo diventa sempre più grande natura, ciao Heidi, è il buco nero perché inghiotte tutto quello che trova e quindi diventa più grande. Quindi lui può affermare benissimamente che staremo dentro a un buco nero, quindi ogni buco nero è come se avesse un universo a sé. Quindi diciamo che il Big Bang in effetti è stata una collisione di due buchi neri oppure di diciamo due supernove, diciamo è stata una collisione tra due diciamo cose massicce, dense, quindi tipo come il Sole è nato il Big Bang. Il Big Bang secondo lui non sarebbe altro che un buco nero dove noi con la Terra e tutto l'universo stiamo dentro in effetti, ed ecco perché questo non lo spiega Heidi, non lo so. Ciao Marco, quindi dice che secondo lui ecco perché noi non avremmo trovato, ciao Marco, nessuna forma aliena, in quanto ogni buco nero contiene un suo sistema, un suo universo e il nostro ragazzi è in continua espansione. Come sapete con la relatività di Einstein dice che lo spazio è in continua diciamo formazione, quindi si sta ingigantendo in effetti, quindi non si sta fermando. Poi ci sta una teoria che dice che poi si fermerà questa espansione e si tornerà indietro e moriremo tutti come hanno ipotizzato, ma non sarà mai così perché può darsi che hanno detto, fecero un'ipotesi all'epoca che arrivato a un certo punto lo spazio si contrae, cioè torna all'indietro e quindi si ritornerebbe a Big Bang originario e quindi automaticamente tutti i pianeti, tutte le galassie, tutto ciò che è stato creato da Big Bang si arrotolerebbe su se stesso, quindi finiremo tutti quanti, Marte, Terra e tutti quanti, però questo non è perché da quando è stata fatta la relatività l'universo è in espansione. L'unica cosa che può espandersi per quello che sappiamo ora, ragazzi, è solo il buco nero. In effetti il buco nero inghiottisce quantità di tutto quello che trova e si ingigandisce. Qui più tempo passa e più quello diventa grande, quindi sarebbe l'espansione. E questo secondo lui sarebbe il motivo perché secondo lui noi saremmo dentro a un buco nero, che poi sarebbe il Big Bang, cioè il Big Bang non sarebbe altro che un buco nero, quindi diciamo che noi stiamo dentro questo buco nero, anche se non ce ne accorgiamo, quindi non lo percepiamo, però tutto il nostro universo è racchiuso dentro il buco nero, quindi si pensa che in ogni buco nero ci sta, diciamo, un universo a sé. Noi stiamo qua, la Terra, i pianeti e un altro buco nero ci starà qualche altra, forse forma di vita e un altro universo, un altro sole, altre cose e quindi ogni buco nero avrebbe creato un mondo a sé. Quindi questo è quello che giustamente stanno cercando di provare, anche se ragazzi non è che lo puoi provare così. È una teoria azzardata,
però non è tanto azzardata come si vuole credere, ci potrebbe anche stare, quindi non è una cosa tipo una cosa impossibile, però è capace che ogni buco nero produrrebbe un nuovo universo bambino all'interno. Quindi il nostro universo potrebbe essere all'interno di un buco nero esistente in un altro universo. Quindi diciamo che la situazione incomincia già a peggiorare in effetti, perché questi purtroppo, perciò forse lui dice non abbiamo trovato i nostri amici extraterrestri, perché essendo noi in un buco nero, quindi qualunque cosa entra poi non esce, quindi automaticamente qualsiasi cosa entra poi morirebbe in effetti, perché come vi ricordate il fatto degli spaghetti verrebbe dilaniato dalla densità. Quindi noi esistiamo perché siamo stati creati già dall'interno del buco nero, quindi a noi la densità del buco nero non fa, a noi non può colpire, perché noi già siamo dentro, cioè non è che stiamo per entrare, noi già stiamo dentro il corpo, come se la Terra, l'universo e tutto quello che conosciamo stesse dentro un corpo, il buco nero, e facciamo la nostra vita. Poi questo universo, questo buco nero, come si vuoi chiamare, come ben sapete, si espande, quindi sì, sì, come un corpo celeste, sì, siamo come se stessimo ogni universo dentro un buco nero, in effetti. Quindi può darsi che tutti i buchi neri che noi abbiamo visto, all'interno, se potessimo entrare, troveremo altri mondi, altri universi, altre, diciamo, altre cose uguali a noi. Solo che, come ben sapete, non si può andare lì per la legge di gravità, quindi è impossibile. Quindi una scoperta secondo questo fisico polacco che ci può stare e non ci può stare, però come si dice, tante volte abbiamo fatto passi da gigante durante il corso dei secoli. Ad esempio, vi faccio un esempio: nel 1700, quando si pensava che un aereo potesse volare nei cieli, era una cosa per noi, per le persone di quell'epoca, impensabile, ragazzi. Pensare un aereo vola e porta le persone avanti e indietro era una cosa che ti davano del pazzo se l'avresti detta a quell'epoca. Quindi per noi adesso dire una cosa così è azzardata, ma può darsi che fra 100-200 anni questo che abbiamo detto oggi sarebbe verità. Quindi in effetti stiamo sempre lì, ragazzi. Una cosa che non riusciamo a capire oggi, fra 1000 anni sarebbe risolta. Ad esempio quando iniziò, che ne so, tipo quando hanno creato per la prima volta, diciamo, i vaccini, nessuno mai pensava di far vaccinare le persone. Oppure quando hanno inventato la penicillina, l'antibiotico, chi pensava mai di riuscire a trovare da funghi poi, perché la penicillina deriva da funghi, quindi nessuno lo pensava, però l'hanno fatto poi. Quindi se l'aveste detto 100 anni fa vi avrebbero riso in faccia, invece adesso è una cosa attuale. Quindi come adesso ci sono malattie brutte come un tumore, il cancro e pure altre malattie che per ora sono incurabili, è capace che fra 100 anni è come avere la febbre adesso o il mal di gola. Forse uscirà qualcosa di peggio, forse credo, però l'evoluzione è pure questa, quindi già quando Edison pensava agli aerei tutti quanti lo davano per il pazzo che l'aereo potesse viaggiare, una cosa di tanti chili, potesse alzarsi da terra e portare centinaia di persone da una parte all'altra. Dissero tu non stai bene con la testa. Oggi è una cosa che facciamo tutti i giorni, viaggiare con l'aereo, quindi questa teoria, ciao Sofia, potrebbe tanto essere esatta come tanto no, però tante volte cose che per noi erano impensabili sono diventati cose di tutti i giorni. È come se tu 400-500 anni fa, oppure di più, pensavi all'auto a motore, l'auto che camminava. No, a me no.
Quindi diciamo che è una teoria che ci può stare, ragazzi, e non ci può stare. Poi il tempo può darsi che ci dia ragione oppure no, ma non lo so. È una cosa sfiziosa, comunque ci potrebbe pure stare. In realtà il Big Bang non sarebbe altro che un buco nero, in effetti, quindi un'esplosione che ha creato questo universo dentro se stesso. Quindi questa teoria non è tanto azzardata come dicono, secondo me potrebbe anche essere quasi probabile, però purtroppo ci vogliono sempre, come dico io, le prove, se no non vale. Vabbè ragazzi, vi auguro buona giornata, ci sentiamo dopo con qualche altra notizia sempre, diciamo, strana come le chiamo io. A dopo ragazzi, buon appetito a tutti. Ciao ragazzi.